Per dei secoli sei stato un violento Oh, sì! Ed è nota la tua brutalità Ne capisci sul serio? Però si può cambiare Tutto ciò che devi fare È trovare un po' di positività D'ora in poi tu sarai Sdolcinato e gentile più che mai Non potrai mostrare più Il lato atroce Stai, bonsai Pane al forno Divorerò gli innocenti che ho intorno No, no Darai tenerezza e amore Non userai il terrore Grazie Usa la cortesia, spero Scratch, questo tipo non mi farà del male, giusto? Ciccquate, cicquate Riuscirò a decimare l'aggressività Devo in interiori Ora via di qua Per pacco ci sa fare Io ti aiuterò Non farò Paura neanche un po' Che cosa ho fatto? Non ci fai paura neanche un po' E di conti poi Io li pareggerò No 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 No